Marco Lavitte, architetto e designer, lavoro tra Parigi e Milano e ci occupiamo di architetture nella natura e collage, spazi interior e design del prodotto sia collectible che industriale. Con Carola ci siamo incontrati una prima volta appunto all'occasione di un salone del mobile per un prodotto collectible che era stato sviluppato con una galleria a Milano. C'è stato appunto un primo interesse, un primo scambio e anche il confronto un po' tra i due universi, l'universo appunto quello di Carola e quello del product design, e i tipi di progetto che ero abituato a sviluppare fino ad allora, che erano quindi progetti di edizione limitata o pezzi unici. Da questo primo incontro c'è stata poi la volontà appunto di vedersi in sede, vedersi qui da Living Divani, per poter discutere assieme un po' di un'eventuale collaborazione oppure semplicemente come riuscire a conciliare i due mondi, i due universi. L'idea iniziale per lo sviluppo di questo prodotto era di sviluppare un tema che mi è abbastanza caro, che è quello della seduta e della poltrona e della poltroncina leggera. Storicamente sono sempre stato interessato a queste sorte di oggetti molto, molto semplici, molto leggeri, in cui si ha un lembo, un tessuto o una pelle sospesi ad una struttura. La struttura di Lemnia, appunto, è stata pensata come un gesto continuo. Lemnia, appunto, dal latino lemniscus o comunque poi dalla curva lemniscata, che è questa forma geometrica che si ripete come un otto rovesciato, come la forma dell'infinito, ed era proprio questo gesto geometrico, quasi come un esercizio a sé, che mi interessava per poterlo trasformare appunto in un volume in 3 dimensioni e poterlo poi far diventare una struttura che potesse sostenere appunto questa pelle. Infine un elemento cilindrico imbottito, che è l'unico elemento appunto imbottito della seduta, anch'esso immaginato come un volume solido, semplice, e che trascrive un po' questa idea anche di comfort che una poltroncina, che una seduta deve avere. Il fatto di piegare questo tondino e questi cerchi appunto fino a creare delle sorte di semicerchi che ruotano di 90 gradi su se stessi fino a creare una forma appunto compiuta, va a definire quello che è il volume principale di questa struttura. A questa struttura poi, tramite delle feritoie sui lati, quindi a sinistra e a destra, in corrispondenza diciamo dei braccioli, vanno ad inserirsi e a fissarsi le 2 estremità del lembo in cuoio, che poi disegna in maniera quasi naturale la seduta che va a cullare il corpo. Lemni nasce come un prodotto che può adattarsi sia all'ambiente contract che all'ambiente domestico. È quasi un oggetto un po' contemplativo, che può trovare il suo posto, diciamo, da solo in un elemento della casa, in un angolo della casa, magari più generico, e dargli una certa forza, o allo stesso tempo avere appunto il suo spazio all'interno di un salone, uno spazio domestico più ambientato, anche più messo in scena. La leggerezza della struttura dà anche una sorta di trasparenza al prodotto, che lo distingue da quello che potrebbe essere una seduta più imbottita, e quindi gli dà anche una maggior presenza, diciamo, all'interno di un contesto già arredato. L'esperienza con Living Divani è stata sicuramente inaspettata, fluida e costruttiva. Fluida per il fatto che forse una parte del prototipo era già stato portato avanti e allo stesso tempo la reattività dell'azienda è stata a mio avviso sorprendente. La collaborazione è stata anche costruttiva, essendo la prima per me con l'universo del product design, e quindi ho imparato probabilmente a calibrare anche le esigenze personali in quanto progettista e le esigenze di un'azienda che viaggiano un po' in parallelo con quello che si immagina e quello che si disegna sulla carta. Lemni nasce come un prodotto estremamente tecnico per la sua semplicità e leggerezza, e questa tecnicità poi non deve essere per forza visibile o trascrivibile all'occhio nel prodotto finale. Da qui anche la volontà appunto di lavorare con Living Divani, perché è un'azienda che come DNA ha questa capacità, a mio avviso, di saper conciliare la tecnicità, un'estrema tecnicità, a un risultato finale che è semplice, leggero ed elegante, e lasciando poi appunto dimenticare l'aspetto tecnico.